Buona giornata e ben ritrovati a 7 in punto, la trasmissione che apre la giornata informativa di Telepadova 7 Gold. Occasione quest'oggi per parlare di città metropolitana di Venezia, ma con due aspetti particolari, perché non parleremo del centro storico, anche se indirettamente ne parleremo, ma con due casi particolari, quello di Mestre e quello di Mogliano. Cominciamo con Mestre e siamo pronti a dare il buongiorno a Stefano Chiaromanni. Buongiorno. Buongiorno. Ben trovato, avvocato e presidente del Movimento per l'Autonomia di Mestre, Piero Bergamo. Sì, buongiorno a tutti. Il Movimento per l'Autonomia Amministrativa di Mestre della Terraferma è intitolato a Piero Bergamo. Si tratta di un'associazione che viene da tanto tempo fa, diciamo come creazione, però comunque il nome stesso è quello intitolato a Piero Bergamo, che è il mio predecessore, e comunque la stessa intitolazione alla terraferma vuole dire che qual è l'oggetto del contendere, tra virgolette. Noi ci rivolgiamo a tutta la terraferma, che è sia quella che va da Tessera, Favaro fino a Malcontenta, a Marghera, passando per Mestre Centro, Carpenedo, Zeralino e Chirignago. Si tratta di una realtà che noi vediamo come particolarmente diversa, distinta rispetto alla realtà lagunare di Venezia, e quindi pensiamo che due realtà così diverse non possano essere nello stesso comune. Abbiamo titolato quinto referendum col punto di domanda perché ovviamente 4 referendum ci sono già stati tra il 1979 e il 1993, l'esito sempre lo stesso con percentuali un po' diverse, comunque sempre mantenuta l'unità, diciamo, del Comune di Venezia. Un referendum che in questo caso, se ci fosse, perché spiegheremo naturalmente nel corso della puntata che passi vanno fatti verso questo referendum, ma che già potendoci pensare sarebbe una cosa diversa rispetto ai precedenti. Come mai? Noi amiamo dire che si tratta del primo referendum, non del quinto, perché si tratta di qualcosa di notevolmente diverso, sia per quanto riguarda la formazione, nel senso che si tratta di un referendum che nasce unitamente da Venezia e da Mestre, al contrario degli altri che non sono stati imposti unilateralmente. E inoltre perché ci sono grosse novità normative. Adesso con la città metropolitana probabilmente potrebbe anche non essere necessario arrivare ad un referendum esattamente nei termini delle altre volte. Ecco perché questa possibilità. Il decreto legge 95-2012, poi convertito in legge 135, ha rinnovato totalmente la disciplina delle città metropolitane in Italia. Venezia era stata inserita già nel 1990 con il testo unico enti locali fra le città metropolitane, con una particolarità, nel senso che già all'epoca l'onorevole Pelicani ammise che la cosa era stata fatta, l'inserimento di Venezia era stato fatto proprio perché in funzione antireferendaria e quindi in modo strumentale, perché all'epoca erano aperte le urne per votare per l'allora secondo referendum. E adesso invece la città metropolitana è effettivamente realtà. Nel giro di pochi mesi, entro il 2013 o massimo 1 gennaio 2014, dovrà andare a pieno regime la città metropolitana, anche quella di Venezia. Ma perché dividere quindi allora ulteriormente? Perché già nella normativa sulla spending review, quella prevista dalla normativa statale, è prevista anche la possibilità che il comune capoluogo si scinda in 2 o più realtà. E questo non deve sembrare contraddittorio, perché comunque così come la città metropolitana è vista come una modalità per ridurre i costi, anche il fatto di creare 2 realtà non aumenterebbe i costi, perché comunque Mestre e Venezia scenderebbero sotto la soglia di 250.000 abitanti. In questo modo i consiglieri comunali non raddoppierebbero, come è stato detto dalla propaganda. Questo è uno dei punti, esattamente, non c'è un raddoppio o un aumento comunque delle poltrone da questo punto di vista? No, assolutamente, perché attualmente i consiglieri comunali al comune unico di Venezia sono 46, mentre si ridurrebbero a 32 per ciascuno dei 2 comuni, con in più la possibilità di ridurre notevolmente in automatico le indennità che spettano ai consiglieri comunali, al sindaco, agli assessori e anche ai dirigenti principali. Chiedo scusa, quindi 32 totali, 16 più 16 sarebbero... No, 32 più 32, sono 32, 64. Quindi comunque appunto aumento dei cosi, 64 comuni, però c'è un aumento numerico con una riduzione però delle indennità, e quindi in questo modo la spesa resterebbe la stessa. Quindi è assurdo dire che si pagherebbero 2 sindaci, perché ognuno paga il suo in base e in proporzione alla popolazione di ciascun comune, e quindi con una notevole riduzione di spesa per il singolo comune. A parte questa invarianza, diciamo, di costi sulla macchina comunale in sé, ci sarebbero secondo noi grossi vantaggi sul piano dell'efficienza, perché naturalmente già adesso
il fatto di avere un comune unico presenta enormi costi logistici anche solo per portare le delibere da Mestre a Venezia o viceversa, il fatto di tenere i consigli comunali metà in municipio in via Palazzo a Mestre, metà a Cafarsetti, tutte queste spese sono comunque verrebbero comunque tagliate, senza contare i costi maggiori che sono attualmente rappresentati dalle municipalità. Sono organismi mastodontici, molto costosi, si parla di 1 milione di euro l'anno, e che assolutamente non hanno alcun potere. Ecco, ne parliamo a nord-est, quindi spieghiamo bene in quante municipalità è diviso il Comune di Venezia. Sì. Le municipalità sono circoscrizioni di centramento comunale che hanno avuto questa ristrutturazione negli ultimi anni. Non quindi semplici consigli di quartiere, qualcosa in più, insomma. Dal nostro punto di vista sono semplici consigli di quartiere a cui è stata data solo una ridenominazione, anche perché rimangono solo con un potere consultivo. E questo potere consultivo molto spesso viene anche meno, si pensi alla vicenda del Marzenego, della riapertura, quindi del Marzenego in via Poerio, di recente interesse, per la quale addirittura la municipalità di Mestre Centro è stata consultata dopo che il comune aveva già deciso tutto, senza alcuna possibilità neanche consultiva. Dicevamo, sono 4 municipalità di terraferma e 2 della città di Laguna, sì, quindi Venezia e Lido. A Mestre invece ci sono Mestre Centro, Mestre Ovest, Mestre Est Favaro e Marghera. Queste realtà in realtà sembrano un po' costose a noi per delle realtà solo consultive, e quindi sono delle istituzioni che lasciano un po' il tempo che trovano. Secondo noi sarebbero soldi che si potrebbero risparmiare molto più agevolmente con un'amministrazione più mirata, mentre in questo modo la terraferma rischia di non contare veramente. Con un comune che si dedica a tempo pieno alle diverse realtà di Mestre di Venezia si potrebbero ovviare a tanti errori che sono stati fatti nel passato e che purtroppo anche il migliore dei politici rischia di fare, essendo la realtà unica. Sempre per fare chiarezza, i confini del comune di Mestre che voi portereste nella vostra proposta sono gli stessi che chiedono anche i vostri colleghi dei comitati di Venezia favorevoli appunto al referendum? Sì, attualmente siamo d'accordo per quanto riguarda i confini. Divisione secca, quindi con il Ponte Libertà? Assolutamente, con tutto quello che viene considerato Laguna a Venezia e tutto quello che viene considerato terraferma a Mestre. E sempre pensando a questi confini, però c'è stato qualche tempo fa una proposta, anzi più di una, abbiamo sentito singole voci, magari sia da Marghera che da Favaro, che hanno detto ma se Mestre chiede il referendum perché non farlo anche per Favaro stessa, per la sua parte, o per Marghera? Sono richieste poi che hanno fatto strada o sono rimaste delle boutade semplici da parte di qualche esponente? Io le ho viste come boutade semplici, poi chiaramente si tratta di cose su cui si può discutere. Dal nostro punto di vista però sappiamo che gli studi amministrativistici più importanti in Europa calcolano che serva comunque una popolazione minima di 40.000 abitanti perché un comune possa reggersi in piedi. E né Marghera né Favaro avrebbero questa popolazione per creare massa critica sufficiente. Dal nostro punto di vista inoltre c'è una realtà del tutto omogenea, mentre fra Venezia e Mestre c'è comunque la cesura rappresentata dalla laguna, da diverse esigenze, anche da diversi modi e tempi di vita. Si pensi anche solo ai trasporti, ai vaporetti, alla lentezza di Venezia, alle caratteristiche turistiche di Venezia, mentre alla realtà di terraferma di Mestre, che rappresentano comunque 2 realtà assolutamente distinte e che necessitano di soluzioni diverse. Mentre solo con 2 amministrazioni separate, secondo noi, si potrebbe dare autonomia alle 2 realtà e far sì che non si continui più a parlare sempre degli stessi problemi. Cioè, voglio dire, apriamo i giornali oggi, sembra di essere tornati a 15 anni fa. Per quanto riguarda i problemi di Mestre si discute ancora di piazzare i donatori di sangue, dell'incompiuta della biblioteca in Villa Erizzo, del problema della torre, della liberazione. Sembra appunto che un comune che ha la testa a Venezia riesca a dedicarsi poco a Mestre, a quelle esigenze che per noi sono fondamentali, per noi mestrini assolutamente sono centrali, perché è centrale anche l'area alla quale si riferiscono, e che però vengono viste come quasi una seccatura, qualcosa di un peso da Venezia, perché ovviamente Venezia è una città unica al mondo che ha problemi tutti suoi, esigenze proprie. Lo stesso a Venezia si cerca magari di risolvere alcuni problemi, però non si ha una visione insieme, nel senso che si rischia spesso di creare e acuire questo spopolamento e questa disneylandizzazione di Venezia
perché alla fine i residenti restano comunque all'interno dello stesso comune anche se lasciano Venezia, ma è un problema perché Venezia deve risultare una città viva, non può spopolarsi continuamente. Ricordando che sentiremo anche nel corso di altre puntate di Sette in Punto i fautori dei due movimenti, comitati di Venezia, ma anche qualche voce unionista, diciamo, delle comuni, chi non vede appunto di buon occhio il referendum. Mi ricollego a quello che diceva poco fa e mi viene in mente che tante cose sentite recentemente arrivano anche da Venezia e i lamenti sul fatto che ci sia stata una disparità fra i trattamenti per centro storico e terraferma, molti dei comitati di Venezia dicono che a Mestre si è fatto tutto, si è investito molto, si sta investendo molto. Lei ha questa visione sostanzialmente che davvero ci sia stata una sperequazione di attenzione e investimenti maggiore per Mestre e terraferma piuttosto che per Venezia? A me non pare in questi termini, pare nel senso che comunque entrambe le realtà sono state un po' trascurate, nel senso che se c'è la visione di un comune unico, alla fine si finisce per dare importanza non tanto alle singole realtà quanto all'idea di comune unico, e quindi magari le espansioni urbane di Mestre vengono fatte in Gronda Lagunare perché si vuole dare l'idea di una città unica, con problemi naturalmente all'ecosistema, di urbanizzazione perché spesso i quartieri come il Ceppo in Campalto, il villaggio San Marco sono stati realizzati in totale difformità rispetto all'orientamento nord-sud, est-ovest di Mestre fino a quel momento. E anche dal punto di vista di Venezia, effettivamente Venezia è stata trascurata sotto molti aspetti, quello abitativo prima di tutto, nel senso che non si è mai creata una seria politica abitativa perché, come dicevo, sostanzialmente i residenti restano comunque all'interno dello stesso comune e quindi il serbatoio elettorale per i politici resta comunque preservato. È comodo, diciamo, per chi ci amministra mantenere il serbatoio elettorale di Mestre, però avere anche il nome di Venezia. Secondo noi invece è fondamentale che le due realtà vengano amministrate bene. La cosa è difficile non solo perché spesso non ci sono politici all'altezza, ma anche quelli che sono bravi è difficile che riescano a amministrare bene due città così diverse. Davo un'occhiata all'età del vostro comitato. Sì. Molti di voi non hanno vissuto tutti i referendum sostanzialmente, lei stesso è nato, assolutamente, beato lei, qualche anno dopo il primo referendum. E come avete vissuto, diciamo, di volta in volta appunto questa situazione? Bene o male, se pensiamo appunto i referendum sono avvenuti nell'arco di 14 anni e poi appunto però sono 18 anni sostanzialmente che non se ne parla. In questi anni è nata recentemente questa voglia nuova di autonomia o è una cosa che è sempre stata e avete sempre vissuta? Il nostro direttivo è stato rinnovato recentemente a maggio e siamo in 5, l'età media è di 31 anni. Ed effettivamente notiamo che c'è una differenza rispetto alle generazioni precedenti, perché anche quelli che magari erano figli di veneziani, figli di immigrati da altre parti d'Italia, come la maggior parte della popolazione di Mestre, cominciano ad avere maggiore coscienza cittadina. Quello che è importante secondo noi è comunque amare la propria città, fare in modo che, a prescindere dalle singole idee, si possa coinvolgere maggiormente le realtà di Mestre, che spesso non sono conosciute, eppure abbiamo delle eccellenze mestrine straordinarie, perché Mestre possa appunto crescere. E secondo noi Mestre ha tutte le potenzialità. Noi amiamo Mestre, siamo convinti che Mestre possa crescere e, come diceva il compianto architetto Giampaolo Pighin, nel momento in cui si alzerà in piedi, Mestre ha delle gambe lunghe e comincerà a correre. Per fare questo noi riteniamo che l'unica chance sia quella di avere un'autonomia anche sul piano comunale. Una parentesi su Pighin, visto appunto l'architetto mancato qualche tempo fa, anche lui aveva creato un movimento per l'autonomia, un movimento che attualmente è fermo o è confluito nel vostro movimento? Da quello che so il movimento è quiescente e faccio un appello naturalmente ai simpatizzanti di Pighin perché ci diano una mano in questa battaglia. Ovviamente noi condividiamo tutto quello che sosteneva l'architetto Pighin e eravamo sempre in buoni rapporti. Comunque è stata veramente una brutta notizia che abbiamo ricevuto quest'anno. Qual è la cosa che più con la volontà autonomista le dà fastidio rispetto a indicazioni avute, diciamo, da chi invece è fautore del mantenimento dell'unione tra Venezia e Mestre? Sì, la
le argomentazioni che sono sempre state riprodotte negli anni spesso si ripetono, sembra un po' una cantilena stanca, nel senso che sono state inventate storie come sul fatto che costerebbero di più le telefonate fra Mestre e Venezia, sarebbero aumentati i biglietti agli autobus. In realtà ovviamente si tratta di falsità totali, il costo delle telefonate dipende dal distretto telefonico, non certo dal comune. Per quanto riguarda gli aumenti degli autobus sono stati lo stesso, la CTU ha aumentato i biglietti, ma non certo perché il comune sia autonomo. Si tratta di realtà che dovrebbero superare queste fantasie e che noi cerchiamo di imporre, anche se è un po' difficile, perché purtroppo alla fine, dopo tanta propaganda, queste idee sono un po' penetrate nell'opinione pubblica. Una di queste era che non si potesse fare il comune di Mestre in attesa della città metropolitana. Oggi questo discorso è superato proprio perché la città metropolitana, in realtà, chi diceva che prima non c'era un livello di governo sovracomunale per poter governare due realtà diverse, due comuni Mestre di Venezia, per quanto riguarda infrastrutture, mobilità, tutti quegli ambiti di larga scala, adesso ovviamente dovrebbe ricredersi. Infatti sappiamo che c'è anche qualcuno che sta già cominciando a ricredersi, nel senso che era sempre stato per il no all'autonomia, adesso invece comincia a darci ragione. Sempre a livello di confini, in quali confini rientrerebbero due punti importanti, due poli molto importanti come l'aeroporto di Tessera e la zona industriale di Porto Marghera? Sarebbero del comune di Mestre o sarebbero tema di, per così dire, discussione a un certo punto? Allora, entrambi sarebbero comunque all'interno geograficamente del comune di Mestre, ovviamente per l'area di Porto Marghera perché è stata cementificata e quindi è diventata terraferma. Per quanto riguarda l'aeroporto di Venezia, quello di Tessera, in realtà lo sa Pierre Cardin, questo sto domandando, visto che la torre per esempio dovrebbe insistere in quella zona. Sì, c'è stata fatta anche questa obiezione, in realtà però pensiamo che la scelta dell'area sia stata fatta a prescindere dal comune sul quale insiste e ovviamente una torre di Pierre Cardin saremmo molto più interessati noi mestrini, perché può dare occasioni di sviluppo, opportunità di lavoro, piuttosto che magari i veneziani che la vedono come qualcosa che rovina lo skyline che si vede da Venezia. Di sicuro siamo forse più favorevoli di noi rispetto al comune di Venezia unico. In questa cosa comunque dicevate che molto spesso avete fatto riunioni anche congiunte con Venezia, con i vostri colleghi dei movimenti per l'autonomia veneziana, e c'è identità d'unione, di divisione da questo punto di vista? Sì, assolutamente, su questo punto c'è unità di intenti, siamo comunque in contatto, ovviamente si parla, si discute. Hanno una struttura diversa dalla vostra o comunque un gruppo abbastanza giovane, diciamo, Ci sono un paio di comitati, uno di età media un po' più avanzata, l'altro invece un po' più giovane. Con entrambi parliamo, naturalmente dovremo arrivare ad una sintesi presto, ma in ogni caso non ci sono grossi problemi, perché anche quelli che erano stati presentati come punti dolenti, in realtà l'aeroporto Porto Marghera non sono problematici. L'aeroporto insiste su zona demaniale ed è comunque una società per azioni di cui le quote verranno divise fra Mestre e Venezia, come sono state divise attualmente con il Cavallino e tra l'altro anche provincia di Padova, provincia di Treviso attualmente, e quindi come una normale società per azioni si possono scindere facilmente le quote e quindi non si pongono questi problemi, non ci sono problemi di trovare un confine. Tra poco, adesso interrompiamo la prima parte di Sette in Punto, vedremo di capire un attimino anche l'esperienza del Cavallino, cosa può aver insegnato, quindi in questi anni in cui si parlava di separazione, c'è chi ha conquistato, tra virgolette, con un referendum l'autonomia e sta lavorando tra molte difficoltà, ma capiremo con Stefano Chiaramanni se ce l'ha fatta e come ce l'ha fatta e cosa può insegnare eventualmente a Mestre e a Venezia. Tra poco qui a Sette in Punto. Allora, la situazione di Cavallino Treporti, che da Venezia si è staccata amministrativamente qualche tempo fa, in questi anni cosa può insegnare, diciamo, a chi in questo momento sta parlando di possibile separazione dal Comune di Venezia? Diciamo che è il primo esempio di autonomia, perché a noi piace parlare di autonomia, non di separazione, riuscita. Quella del Comune di Cavallino è un'esperienza autonomista che abbiamo svolto insieme, nel senso che eravamo
in passato in correlazione con i comitati autonomisti del Cavallino e abbiamo fatto campagna referendaria insieme all'epoca in cui votava tutto il comune anche per il Cavallino. Dopodiché il Cavallino, avendo una popolazione inferiore al 10% dell'intero comune, ha potuto votare da solo e nel 98 ha acquisito la giusta autonomia. Dal nostro punto di vista la realtà del Cavallino insegna come non è vero che Mestre sarebbe troppo piccola, come è stato detto, a maggior ragione perché il Cavallino è una realtà molto più piccola in termini di territorio e di popolazione, sta benissimo come comune autonomo, assolutamente ha avuto uno sviluppo incredibile da quando è diventata autonoma, ha una spiaggia che è splendida, migliora di anno in anno, ha avuto le bandiere blu e assolutamente riteniamo che questo sia un esempio che dimostri che l'autonomia può funzionare. Casinò è a Canovera, quindi sarebbe in territorio comune di Mestre. Il Casinò, anche questo non sarebbe una sede. Una sede del Casinò, anche questo non sarebbe un problema, nel senso che comunque il Casinò viene attribuito dalla legge speciale a Venezia e quindi resterebbe a Venezia quanto agli introiti. Per quanto riguarda la struttura attuale del Casinò, tra l'altro è in privatizzazione e in fase di privatizzazione, quindi non si porrebbe neanche il problema. Per quanto riguarda l'apertura di sedi in terraferma, il comune di Mestre potrebbe tranquillamente garantire l'apertura al comune di Venezia della sede del Casinò, dopodiché anche in questo caso si tratterebbe di azioni che verrebbero comunque suddivise fra i due comuni risultanti, come attualmente deve essere fatto con il Cavallino, perché ricordiamo che il Cavallino tra l'altro avrebbe diritto al 6% delle tutte le partecipazioni azionarie del comune di Venezia, e il comune di Venezia è ancora inadempiente rispetto a questa richiesta giusta e che ha avuto anche l'avallo da parte dei giudici. Mi viene da pensare anche allo stadio, non c'è ancora, se ne parla da 50 anni, ma abbiamo sentito la settimana scorsa sia il sindaco Rossoni che il presidente della Unione Venezia Korablin molto fiduciosi sulla possibilità. Anche in questo caso, facendolo a Tessera, Comune di Mestre, non cambia nulla. Sì, anche in questo caso non cambia nulla. Sono d'accordo. Ecco, è soltanto per capire i meccanismi, domande ripetitive, ma per capire un attimino se strutture esistenti o strutture in costruzione, il fatto di cambiare una realtà politica all'interno può cambiare anche le procedure stesse cose, o sono procedure che poi proseguirebbero automaticamente da sole? No, assolutamente proseguirebbero da sole per quanto riguarda le costruzioni già iniziate. Per quanto riguarda quelle nuove, anzi il Comune di Venezia attualmente ha degli oneri di urbanizzazione molto alti data le caratteristiche geofisiche di Venezia, e quindi migliorerebbe anche per quanto riguarda le costruzioni la possibilità con un comune di Mestre di realizzare nuove edificazioni. Lei ha studiato, prima ancora appunto che per motivi professionali, appunto, ha studiato molto bene come tesi di laurea la città metropolitana. Che altri aspetti importanti ci sono che possono far sorridere chi cerca l'autonomia appunto di più comuni all'interno dell'area metropolitana? Sì, la città metropolitana ormai, dicevamo, è realtà e avrà gli stessi compiti della provincia, con in più compiti di area vasta per quanto riguarda la pianificazione territoriale, lo sviluppo economico e le reti infrastrutturali, nonché di viabilità e mobilità. In questo modo non si può più dire che un comune di Mestre e un comune di Venezia sarebbero isolati fra loro, ci sarebbe comunque una regia superiore, ancor più perché solo con un comune di Mestre per legge si voterebbe democraticamente in tutta la popolazione dell'attuale provincia e futura città metropolitana per decidere, uno, con elezione diretta e universale il sindaco metropolitano, due, per eleggere anche i consiglieri metropolitani, altrimenti questi rischierebbero di essere nominati automaticamente dagli attuali sindaci. Inoltre, solo con un comune di Mestre pensiamo che possano aver meno paura di entrare in una città metropolitana i comuni più marginali, tra virgolette, non nel senso di importanza ma nel senso di struttura proprio della provincia di Venezia, che è lunga e stretta, che sono un po' timorosi di entrare in una città metropolitana in cui rischierebbero forse di essere schiacciati a Venezia, come lo è stato per tanti anni Mestre, che è finita per essere periferia del centro storico Venezia.
Tra poco parleremo anche della questione di Mogliano, quindi sono altri comuni che possono avvicinarsi e, lo chiedo dal punto di vista complessivo dello studio della città metropolitana, favorisce veramente l'entrata quindi di altri comuni contermini? Assolutamente sì, è possibile, anche se la legge parla solo di provincia di Venezia. È possibile naturalmente far entrare altri comuni, si è parlato in passato anche di Padova e Treviso, naturalmente il discorso sarebbe più ampio, noi non siamo contrari a nessuno di questi ingressi, naturalmente l'importante è che Mestre possa avere la sua autonomia, nel senso che come Mogliano farà comune autonomo all'interno della città metropolitana, non vediamo perché una realtà più grande come Mestre non possa esserla. In parte temi toccati già, mancano 4 minuti alla fine della nostra chiacchierata, ma penso sia il caso di ritornare per precisare ulteriormente. In tempi di spending review, anziché accorpare come si sta facendo, qui si parla di dividere, ma dividere perché e per come? C'è un risparmio o che vantaggi ci sono? Anzitutto c'è un risparmio a livello di struttura amministrativa, nel senso che non vengono raddoppiati, dicevamo, i consiglieri comunali, ma saranno poco più degli attuali, con una riduzione notevole invece dell'indennità, per cui non c'è un costo maggiore, con in più la riduzione delle municipalità, la possibilità di un circuito virtuoso di amministrazione che finora non c'è stato perché ci sono grossi sprechi, perché i comuni grandi hanno questi sprechi, e poi perché comunque il Comune di Venezia non è attualmente un comune virtuoso, nel senso che ci sono realtà molto diverse fra loro. A noi è sempre stato detto, in risposta alle nostre argomentazioni, che l'unione fa la forza e che si creano così economie di scala. Le economie di scala si creano fra realtà omogenee, fra Mestre, Terraferma e Venezia Laguna non ci sono economie di scala perché non ci sono esigenze uguali, non ci sono servizi che siano uguali da una parte e dall'altra della laguna, ma si creano sostanzialmente duplicazioni semmai di uffici di servizi e realtà diverse che costano di più. Noi diremmo, più che di economia di scala, per usare parimenti una terminologia economista, si può parlare semmai di capitale sociale locale, che è quello di cui parlano gli studiosi di diritto amministrativo adesso. Per arrivare al quinto referendum, che passi ci vogliono? Tecnici, raccolta firme o altre cose di questo tipo? Le strade sono due, nel senso che noi abbiamo fatto una prima lettera alle istituzioni mettendo in mora, tra virgolette, la politica, nel senso che già all'interno della città metropolitana potrà essere prevista l'autonomia di Mestre. E questo con un percorso diverso rispetto ai precedenti referendum, nel senso che non sarà necessaria la raccolta firme, ma semplicemente una votazione da parte di 2/3 del Consiglio Comunale, quindi con le maggioranze necessarie per le modifiche dello Statuto, e successivo referendum indetto su tutta la popolazione della città metropolitana, attuale provincia, nel senso che tutta la città metropolitana dovrà votare per decidere se Mestre e Venezia non fare parte dello stesso comune. Quindi questa è un'altra cosa differente. Prima votava soltanto il comune di Venezia e all'epoca hanno votato anche a Cavallino, e questa volta invece voterebbero da Bibione, da San Michele Tagliamento fino a Cavarzere. Esatto, questa è una delle due possibilità. O appunto rifare un referendum come le altre volte, sì, oppure questa nuova chance consente di fare un referendum su tutta la provincia e in caso di parere favorevole o nessun parere da parte della regione, addirittura senza quorum partecipativo, quindi può votare anche lo 0,1% della popolazione e il risultato è comunque vincolante. E sarebbe probabile anche, perché bisogna vedere appunto se comuni tanto distanti vivrebbero questa manifestazione. Sì, noi pensiamo che possa essere interessante anche per i comuni più distanti sapere come verrà organizzata, certo, la struttura amministrativa dei vari comuni che comporranno la città metropolitana, perché pensiamo appunto che un comune di Venezia Laguna e uno di Mestre Terraferma possono da un lato dare una realtà più vicina, che è quella di Terraferma, grande all'interno della città metropolitana, con cui possono confrontarsi i comuni limitrofi, e dall'altro possono far meno paura un comune di Venezia leggermente più piccolo, ma comunque sempre il più importante, perché non schiacci appunto i comuni che fanno parte della città metropolitana. Grazie dunque a Stefano Chiaromanni, e con lui abbiamo ascoltato la prima campana di un discorso complessivo legato a questo possibile quinto referendum per l'autonomia di Mestre o per la separazione, la divisione appunto dei comuni di Venezia e Mestre nell'area metropolitana. Grazie al Presidente del Movimento, buongiorno. Grazie, buongiorno. E a tra poco a voi per la seconda parte di 7 in punto.